Mare e io Io e te, Mare, siamo simili. Il mio vivere infranto e il tuo infrangersi. Increspi, come gatto increspa il pelo. Non so se per rabbia o per dolore. Ne hai annegate di anime. Io ho annegato tutto me stesso. Poi sei tabula rasa di mattino presto. Aspetti il sole, inizi di schiuma. Timido, riscrivi sulle vele un'altra giornata. Io lì che ti osservo. Compongo castelli già disfatti. Poi aizzi le tue giovani onde e amoreggi da guerriero i tuoi scogli. Io lì ad amare tutto ciò che rimane dell'amore. Poi arriva la luna. Ti vesti di brillante. Dal rozzo ruggito ad un vestito da sera che carezza l'arenile. Ed io, come te stanco di sabbia, è lì che muoio. Brillo, pacato nelle braccia del mio amore. Grazie. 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 Grazie.